Era questa una parte dell'eredità che quel 3 novembre 82 finiva sulle spalle del nuovo presidente dell'IRI, un emiliano intelligente e spiritoso, di nome Romano Prodi. Guardando indietro a quel giorno di 7 anni fa, Prodi ci ricorda che alla cerimonia fece un discorso un po' irriverente perché spiegai che il mio insediamento cadeva fra il 2 e il 4 novembre, tra la festa dei morti e l'anniversario della vittoria. E io speravo più nel secondo che nella prima, per l'auspicio al mio lavoro all'IRI. Prima di quel giorno, Romano, questo professore di economia industriale di Bologna, era entrato nel palazzo di Via Veneto soltanto 2 volte nella sua vita. Non conosceva l'IRI per niente, ma avrebbe dovuto fare in fretta a conoscerlo, perché l'IRI attraversava uno dei più oscuri periodi della propria storia e Prodi si trovava davanti a un mare di problemi. Mancavano soltanto 57 giorni alla fine dell'anno in corso e quindi non fu colpa di Prodi se l'IRI registrò in quell'82 un deficit di 2.672 miliardi, una cifra inferiore al record dell'81, 3.134 miliardi, ma sempre di dimensioni disastrose. Il modo di vedere allora le cose risultava evidente anche dai commenti del predecessore di Prodi, Pietro Sette, che nell'ottobre dell'81 aveva previsto le grosse perdite dell'IRI, ma aveva ritenuto opportuno sostenere davanti a una commissione del Senato che il motivo principale dei problemi dell'istituto di Via Veneto era il costo degli oneri finanziari e quindi la mancanza di denaro fresco dello Stato. Certo, per tanto tempo, prima dell'epoca prodiana e ancora per un po' una volta cominciata, i responsabili dell'industria statale pensavano spesso ai salvagenti di capitale del governo, una specie di assistenzialismo a favore di un istituto diventato famoso per il suo assistenzialismo. Un circolo veramente vizioso. Il mare di rosso dell'industria statale toccava non solo l'IRI, ma anche gli altri 2 enti, ENI ed EFIM. Nell'82 infatti la perdita IRI rappresentava poco più della metà del deficit complessivo dei 3 enti statali. E l'indebitamento dell'IRI, al momento in cui vi giunse Prodi, era dell'ordine di 35.000 miliardi, quasi uguale al suo fatturato. Il problema più grave per l'IRI era senz'altro quello della siderurgia. Nell'81 la Finsider aveva perso da sola una cifra record di 2.131 miliardi e la holding siderurgica dell'IRI era turbata anche dalle tensioni a livello politico e sindacale. Per esempio, nel marzo 81 il vertice democristiano dell'IRI aveva nominato Lorenzo Roasio presidente della Finsider nonostante l'opposizione da parte dell'allora ministro delle partecipazioni statali, il socialista Gianni De Michelis. Nell'autunno dell'82 poi sembrava evidente che la Finsider avesse bisogno di mettere in cassa integrazione quasi 20.000 operai. Ma non era soltanto l'acciaio che poneva a Prodi un rebus manageriale. L'Alitalia, per esempio, riusciva a rimanere in pareggio per il 1981 grazie ad aggiustamenti del bilancio che tenevano conto della vendita di alcuni vecchi aeroplani. C'erano problemi seri al Banco di Roma e il giorno del suo insediamento Prodi sapeva anche che i bancari avevano cominciato un lungo sciopero che avrebbe creato caos in tutti gli sportelli. Poi c'era l'Italtel, un'altra sezione dell'impero IRI, che nell'81 aveva sofferto una perdita di quasi 270 miliardi. Su un fatturato di 740.
Nell'82, mentre all'IRI tutti questi problemi si facevano più pressanti, una rissa politica ai vertici dell'ENI turbava il governo del presidente Spadolini. Ma andiamo con ordine, un disastro dell'industria statale alla volta. Così male andavano le cose a Via Veneto che ci voleva un po' di allegria da qualche parte. E in effetti una parvenza di buone notizie c'era sicuramente stata nei giorni precedenti l'arrivo di Prodi. Il ministro De Michelis, che si occupava all'epoca di grandi questioni come la ristrutturazione del settore siderurgico, incluso l'acquisto da parte della quasi morente Finsider dei cespiti siderurgici perdenti della Fiat per una cifra vicina ai 300 miliardi, e di quello chimico, l'operazione di razionalizzazione Montedison e Enichem, non priva di polemica all'epoca. Vedeva rosa. Come? Il 5 ottobre 1982 annunciava con grande soddisfazione che dopo 2 anni e mezzo come ministro per le partecipazioni statali aveva compiuto una sorta di risanamento. Anzi, De Michelis proclamava che per l'83 l'IRI, che nel primo semestre dell'82 aveva un deficit di 1.140 miliardi, sarebbe tornato a presentare un utile. Nell'83 l'IRI ha poi perso 3.198 miliardi per la parte industriale e 2.899 miliardi a livello di gruppo, dopo l'inclusione dei risultati delle sue banche. Ai valori di oggi si parlerebbe di una perdita di circa 5.000 miliardi. Comunque l'ottimismo è sempre bello. E per chi tentava di gestire la situazione nell'industria statale, come ministro o come presidente di un ente, non avere un pizzico di buon umore e di ottimismo sarebbe stato grave. Romano Prodi certamente è una persona di buon umore, meno male, perché nei suoi 7 anni al timone del gruppo IRI ne ha avuto più volte bisogno. È di origini umili, l'8º di 9 figli di una famiglia molto religiosa di Scandiano, nelle colline sopra Reggio Emilia. È nato nel 1939, 6 anni dopo la costituzione dell'istituto che finirà per gestire. Suo padre lavorava per l'amministrazione provinciale, ma il giovane Prodi decise per la carriera accademica. Dopo essersi laureato nel 61 all'Università Cattolica di Milano, compie il corso di perfezionamento alla London School of Economics, la prestigiosa università britannica. Tornato in Italia, insegna prima a Bologna e a Trento e poi va negli Stati Uniti come professore ad Harvard. In Italia negli anni 70 è molto legato alla sua amata Bologna. Presidente della casa editrice Il Mulino, cofondatore della Promoteia, per un po' anche presidente della Maserati. A Bologna, fra i suoi colleghi docenti, ha fama di essere una persona molto intelligente e simpatica. Si trova bene negli ambienti demitiani, della democrazia cristiana, ed è da sempre vista come uno moderno riformista. Insomma, un democristiano illuminato nel centro di potere dei comunisti. Forse data la mescolanza in lui di fiducia nel capitalismo imprenditoriale e allo stesso tempo nel welfare state, sarebbe più giusto definirlo un socialdemocratico, nel senso anglosassone più che italiano del termine, invece che un democristiano. Nel 78 il ministro dell'Industria lascia in eredità la legge Prodi che governa l'amministrazione controllata dalle aziende. Nell'81, tornato di nuovo a Bologna, fonderà il Nomisma, rispettato istituto di ricerca economica. Paffuto, gioviale, quasi giocondo, Prodi soprattutto instancabile, viaggia molto, spesso alle 8 di mattina e dietro alla sua scrivania nell'ufficio al primo piano del palazzo di Via Veneto,
Si fa vedere all'edicola davanti al caffè O'Donnell, verso l'una di notte, con una copia della Repubblica di domani in mano. Stacca da Roma per il fine settimana e torna a Bologna, dove recita il ruolo del buon professore che delira per l'amata cucina emiliana in trattoria tra familiari e vecchi amici. Combatte la sua tendenza a ingrassare pedalando su una bicicletta a 10 marce ogni sabato mattina, su e giù per le colline dell'Appennino, facendo giri anche di 50 chilometri.